Per favore iscriviti al mio canale YouTube. Sei bellissimo! Mi piace il tuo stile. Mi piace il tuo stile. Dovresti essere fiero di te stesso. Mi piace il tuo atteggiamento. Sei un ottimo ascoltatore. Mi piace il tuo sorriso. Mi piace il tuo nome. Fantastica! Mi piace il tuo stile. E' un ottimo ascoltatore. Sei davvero forte! E' un ottimo ascoltatore. E' un ottimo ascoltatore. Mi piace il tuo fortale. E' un ottimo ascoltatore. Mi piace il tuo stile. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Apprezzo la tua onestà. Grazie a tutti. Sono così fortunato di conoscerti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Buon perfume. Grazie a tutti. Non riesco a smettere di pensarti. Grazie a tutti. Mi piace il modo in cui cammini. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sei bellissimo. Come sempre. Grazie a tutti. Mi piace il modo in cui pensi. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Un vero amico. Un vero amico. Grazie a tutti. Sei un ottimo esempio per tutti noi. Grazie a tutti. Mi piace la tua sicurezza in te stesso. Grazie a tutti. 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 Il nostro corso gratuito è il nostro corso gratuito www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info Sei davvero qualcosa di speciale! Il nostro corso gratuito è www.mesmerism.info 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 Sei un raggio di su Ammiro la tua spontaneità Ağbrtovane bulli far sheni spontanur obit Ağbrtovane bulli far sheni spontanur obit Ağbrtovane bulli far sheni spontanur obit Sei irresistibile Uzomot mimzidveli har Uzomot mimzidveli har Uzomot mimzidveli har Mi piace il tuo entusiasmo Momtons sheni entusiasmi Momtons sheni entusiasmi Sei un vizionario Ammiro il tuo ottimismo Ağbrtovane bulli far sheni optimiz Ağbrtovane bulli far sheni optimiz Ağbrtovane bulli far sheni optimiz Ti meriti un abbraccio in questo momento Ağbrtovane bulli far sheni optimiz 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 Sì, è sempre così gentile. Oveltviss rogori gargixar. Oveltviss rogori gargixar. Adoro le tue nuove scarpe. Oveltviss rogori gargixar. Oveltviss rogori gargixar. Oveltviss rogori gargixar. Hai un futuro luminoso davanti a te. C'in nathe li momovali kakus. C'in nathe li momovali kakus. Amo la tua kreatività. Mi kvars sheni kreativ loba. Mi kvars sheni kreativ loba. Mi kvars sheni kreativ loba. Sei una donna potente. Tzlieri khali khar. Tzlieri khali khar. Tzlieri khali khar. Sono così felice che ci siamo trovati. Tzlieri khali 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 khali. Sei un uomo molto attraente. Tzlieri khali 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 khali. Tzlieri khali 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 khali. Sono così felice di vederti. Tzlieri khali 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 khali. Tzlieri khali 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 khali. Tzlieri khali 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 k Tia Miro. Kisdebi Shenze. I tuoi genitori devono essere così orgogliosi di te. I tuoi genitori di te. I tuoi genitori di te. I tuoi genitori di te. Mi fido di te. Kendobi. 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 Il tuo sorriso mi rende sempre felice. I tuoi genitori di te. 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 Sei la mia attrice preferita. I tuoi genitori di te. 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 genitori di te. Sare una brava persona. Sono così felice che ci siamo incontrati. Hai un aspetto fenomenale. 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 Sei così gentile! Rogori Kethili Khar Rogori Kethili Khar Mi piace il tuo accento! C'è nì accenti, momtons! C'è nì accenti, momtons! C'è nì accenti, momtons! Sei fantastica con quel vestito! C'è nì accenti, momtons! C'è nì accenti, momtons! Ti voglio bene! Ti amo! Sei un ballerino fantastico! Ti credo! C'è nì accenti, momtons! C'è nì! C'è nì accenti, momtons! C'è nì accenti! C'è nì accenti, me chè nì accenti, O fiducia in te Sei un cantante di incredibile talento. O fanno un' da, non lo so. O fanno un' da, non lo so. Sono così orgoglioso di te. Salian va ma obxenit. Salian va ma obxenit. Sei la migliore mamma del mondo. Salian va ma obxenit. Salian va ma obxenit. Voglio vederti. Salian va ma obxenit. Salian va ma obxenit. Salian va ma obxenit. La tua felicità è contagiosa. Salian va ma obxenit. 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 Xeni Tahmaribah, Minda. Sei così carino. Amo i tuoi occhi. Xeni Tahmaribah, Minda. Xeni Tahmaribah, Minda. Sei così divertente. Xeni Tahmaribah, Minda. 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 Ti voglio sposare. Shani Tsolad Mogwana Mingda. Shani Tsolad Mogwana Mingda. Se è così affascinante. Mi piacerebbe. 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 Shentan Khopna Mingda Shentan Khopna Mingda Sei l'amore della mia vita Cemi c'hovrabis sihwaruli xar Cemi c'hovrabis sihwaruli xar Sei un ottimo insegnante Celiieri ma s'avlebeli xar Celiieri ma s'avlebeli xar Celiieri ma s'avlebeli xar Grazie per aver parlato con me Grazie Grazie per il tuo sostegno Grazie per aver guardato con me Grazie per le parole gentili. Grazie per aver guardato il mio video. Per favore iscriviti al mio canale YouTube.